Fine gara con Roberto Zonta, 2-2 del Bassano che sul finale ha sfiorato la vittoria, una bella risposta dei suoi giocatori con lei che è arrivato da poco, quindi serata direi quasi positiva, quasi al 100% perché vi è mancato giusto la zampata nel finale. Ma sì, io devo innanzitutto fare i complimenti ai ragazzi perché hanno fatto una bella partita, hanno giocato con grande intensità, come gli avevo chiesto, stiamo cambiando un pochettino qualcosa si è visto, ma bene, poi le partite potevamo vincerle ma potevamo anche perdere, penso che il pareggio tutto sommato sia giusto perché il primo tempo abbiamo sofferto, il secondo siamo venuti fuori bene, poteva anche scapparci la vittoria, è una partita molto equilibrata. E giocata contro il Grosseto che è una squadra che gioca bene, una squadra forte, noi l'avevamo già l'abbiamo esaminata, abbiamo visto che giochi faceva, siamo riusciti abbastanza a chiuderla anche se ci hanno messo in grossa difficoltà il primo tempo, il secondo siamo usciti. Situazione Bassano, 14 partite, 14 punti con l'addio diciamo, del Vercelli che ha abbandonato prima il campionato di Serie A1, come vede questa seconda parte di stagione? Ma la nostra squadra evidentemente non è in salute e bisogna cercare di portare a casa punti per metterci in zona salvezza. Questo punto di stasera è oro per noi, dobbiamo continuare così, dobbiamo lottare su ogni partita. In effetti vedo un campionato equilibrato, nel senso che le prime due magari sono fuori serie, poi con il resto in un modo o nell'altro ce la si può giocare quasi con tutte. Bene, allora in bocca al lupo per questa seconda parte di stagione. Grazie anche a voi, buonasera.